Circa 60 equipaggi hanno dato vita ieri mattina a Favara al primo raduno di auto e moto d'epoca promosso in occasione dei festeggiamenti in onore di San Calogero. L'organizzazione logistica nella piazzetta dedicata al Santo Nero è stata curata dal club Auto e Moto d'Epoca Valle dei Templi. Dinanzi al sagrato della chiesa, le gloriose 2 4 ruote hanno incuriosito gli appassionati, e non solo. Al rombo dei motori si è unito anche il rullo dei tamburinari di San Calò, che per l'intera mattinata hanno annunciato alla città la festività. Gli storici bolidi dalla piazza San Calogero si sono poi spostati per una sfilata lungo le vie cittadine, non prima però della benedizione effettuata dal parroco Don Pietro Profeta. Unica pecca l'assenza alla manifestazione degli agenti di polizia municipale. La mancata regolamentazione del traffico durante la sfilata ha infatti pressoché annullato il corteo, con l'incursione di mezzi estranei all'iniziativa. La giornata dei festeggiamenti di San Calogero si è poi chiusa in serata con la processione del simulacro, spinto a mano dai fedeli. Ad annunciare il passaggio della statua, oltre al suono dei tamburi, anche le note del complesso bandistico Lentini e il tradizionale grido dei fedeli «Viva San Calò!». Viva San Calò! In una piazza Cavour gremita di gente si è avuto modo di assistere allo spettacolo dei giochi pirotecnici. Fuochi d'artificio che probabilmente per quest'estate saranno gli unici ad aver illuminato la piazza. Come già annunciato le settimane scorse dall'arciprete di Favara, in occasione dei festeggiamenti in onore di San Giuseppe si preferirà investire le offerte dei fedeli in opere di beneficenza.